Eppure, devo dire, che le ballade sono un po' sed' atroci, diciamoci. Sai che signori si nasce, no? Ragazzi, questa è la ballade del... Mi stanno facendo perdere tempo, eh? Troppo. Volevo ricordare, ragazzi, non ce l'abbiate con me se mostro il cartellone del Power Song Festival di Unviale, dove prossimamente suoniamo con l'Italian Scott Voices, quindi ho invitato Morbi, grandissimo applauso per il Morbi. Alessandro Del Vecchio, grandissimo applauso per Alessandro Del Vecchio. Ritureremo gli assolutati, diversi ospiti, lotta dei rassoli, insomma, diverse persone. Allora, ora cantiamo. Se volete, fate una pausa drink, la ballade. Un saluto non il disco intitolata Message to. No, no, no. No. No, no. No, no. No, no. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.